... ... ... ... ... ... ... ... Auguri! ... ... ... ... ... ... ... Ho detto no! No, ho detto! Ah, ma non l'ero pronta! Non me l'aspettavo! Non mi immaginavo! È per questo che siamo venuti a Roma! Ho tentato? E sì o no? Non si chiama giù? Musica